We'll find some milk for you. Marcello, we must find some milk. No, tesoro, ma dove lo trovo in lato a quest'ora? I saw a bar. Over there. Silvia, Silvia, dai, dove vai con quel gatto? Roma, è piena di gatti, se ci mettiamo a cercare... Vieni qua, fermati. No, no, not here. Andiamo. It must be over there. Ma che ne sai tu dove sta la latteria? Guarda, aspettami in macchina, ci vado io. Wait in my car. Ci vado io. Miau. Vai? Miau. Scusi, sa dov'è una latteria? Una latter... Va bene, va bene, grazie. Miau. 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 Why do you cry so much? Miau. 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 Oh, hello. Macello, where are you? Where did it go for that milk? My goodness. Oh. My goodness. Macello, come here. Hurry up. Sì, Silvia, vengo anch'io. Vengo anch'io. Ma sì, ha ragione lei. Sto sbagliando tutto. Stiamo sbagliando tutti. Sì. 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 Come pensare che questo faceva tarcia? Ma rimettila a posto. Pronto. Pronto.